andiamo a prendere prima gli stivali del barbuto guarda questa macchina fai così con la ripresa qua guarda cosa è il rock ma non lo so io l'alzato mi sento un pennato ma vedi come se non si abbassa severino con quell'interesse la macchina mi raccomando non fare storia perché la vi contrassegno se stiamo giocando la messaggio per la l'alba e per il video che sto facendo quale video si si ci incamerammo ma caspa si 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 oh Dante ma quanto l'è lunga sta commedia un lero e meno un rotolo si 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 era un si è un il un altro so mi piace se lo lo e cantava, non so guarda! Siamo bene? Mi dà tempo che non ci midiamo Vero? Vero? Come va? Senti che non ci becchiamo Vemmo ci sono La sigaretta è stata Se lo stai parlando, no? Se lo stai parlando, è venuta benissimo. Possiamo scegliere? Eh no? Questo è gelato. Vedete che sono... Come soffro! Ah, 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 ah Cia, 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 cia Test, one, two, test, one, two Sì! Va dai! Eh, baraggiotto! Non c'era... No, perché che troppo non ti piace! Detto o no? Non è proprio come ero! Esatto! È proprio come ero! È proprio come ero! No, ma lei è proprio! Guido! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 Sì, sì.